Tutti vengono da Old Wild West, venite anche voi, fate prest! Bistecche alla griglia, hamburger giganti, patatine croccanti, galletti ruspanti. In famiglia o in compagnia, Old Wild West, la prima catena di ristoranti steakhouse in Italia. Di chi è il cavallo in divieto di sosta? Suo! Grazie. Concilia? Non sarrabbi, facciamo la pasche. Circolare, si ux. Vi aspetto da Old Wild West, venite anche voi, fate prest! Grazie.